Il riassunto è spesso considerata a scuola un'attività complessa e anche ostica per i bambini e i ragazzi delle nostre scuole. Però ha un'importanza fondamentale perché il riassunto riesce ad essere un tratto di unione tra la lettura e comprensione di un testo e la produzione scritta. Il riassunto è un'attività che ha bisogno di strategie operative di facilitazione, comunque di attività che consentano agli alunni di imparare proprio a realizzare un simile testo. Molto spesso è importante preparare i nostri studenti attraverso delle attività anticipatorie, preparative proprio, che riguardano due direzioni diverse. Da un lato richiamare alla memoria tutte le informazioni riguardanti le diverse tipologie di testo e le caratteristiche di ciascun tipo di testo, da quello narrativo a quello espositivo o argomentativo. In secondo luogo è importante richiamare l'importanza di quelli che noi chiamiamo le parole legame, cioè i connettivi utili a collegare le diverse parti di un testo riassunto, riprodotto in qualche modo e in sintesi. Ora, quello che proponiamo è un percorso operativo per la realizzazione del riassunto in 5 fasi successive, è il cosiddetto riassumere in 5 passi. Allora, iniziamo dal primo passo. Il primo passo chiaramente è proprio quello della lettura e comprensione del testo. E qui sono molto importanti le attività anticipatorie perché consentono al bambino che va a leggere il testo di sapere quello che c'è da andare a cercare nel testo. Ecco, faccio un esempio: se parliamo di un testo narrativo, ecco, il bambino sa che deve andarsi a cercare quelli che sono i personaggi della storia, oppure il tempo della storia o il luogo o gli avvenimenti stessi che uno dopo l'altro, no, costruiscono il percorso narrativo di una storia. D'altra parte, nel testo invece espositivo, quello che il bambino andrà a cercarsi sono le informazioni più importanti, quindi quelli che chiamiamo comunemente concetti chiave o l'idea principale del testo. Quindi è molto importante un'attività anticipatoria in queste due direzioni per favorire una lettura e una comprensione significative rispetto al testo che viene letto. Il secondo passo è quello di dividere il testo letto in parti diverse. Se parliamo di un testo narrativo saranno le sequenze narrative, se parliamo di un testo espositivo avremo praticamente dei paragrafi in cui il testo stesso viene diviso. Il terzo passo è quello che va un po' più a fondo a scavare, no, nelle informazioni del testo, è quello nel quale si iniziano a porsi delle domande rispetto al contenuto del testo. Sono le cosiddette domande stimolo, che all'inizio possono essere proposte dagli insegnanti ai bambini, ma che poi gli studenti devono imparare a porsi autonomamente, quindi chiedersi chi sono i personaggi, che cosa fanno, quali sono le loro caratteristiche, cosa succede prima e cosa succede dopo. E il quarto passo di questo percorso operativo che proponiamo è quello di dare un titolo a ciascuna delle sequenze narrative o a ciascuno dei paragrafi, a seconda che si tratti di un testo narrativo o di un testo espositivo. Quello di dare un titolo è una fase, è un passo molto importante perché si riesce in questo modo a ridurre in estrema sintesi un contenuto, l'essenza di un contenuto trattato in quella sequenza o in quel paragrafo. Il quinto passo è quello di riassumere. Ecco, il riassunto a questo punto scaturisce naturalmente, spontaneamente dalla risposta a quelle domande stimolo che erano state individuate precedentemente. È chiaro che le risposte a queste domande, una dopo l'altra, costituiscono il riassunto, ma in questa fase è importantissimo che vengano utilizzate le giuste parole legame, i giusti connettivi tra una frase e l'altra, e
ecco che il riassunto viene fuori. Al di là dei 5 passi esistono poi delle indicazioni di massima che è bene sempre fornire agli alunni per svolgere un riassunto, e cioè quella di usare la terza persona, quello di trasformare i dialoghi in discorso indiretto, quello di evitare di inserire nel riassunto delle riflessioni personali, perché il riassunto scaturisce dal testo originale e non richiede, ecco, questo aspetto delle indicazioni personali, e ancora di cercare di mantenere nel testo che viene riprodotto lo stesso stile, o comunque uno stile coerente a quello che l'autore ha utilizzato nel testo originale. Ecco, ancora vorrei aggiungere che il riassunto ha un effetto molto positivo sulla produzione scritta di un testo originale, in particolare per quello che riguarda il testo argomentativo. Ecco, noi proponiamo una strategia operativa che parte proprio dal riassunto di un testo argomentativo, per mettere nelle condizioni i bambini e i ragazzi delle nostre classi di produrre autonomamente un loro testo argomentativo. E anche in questo caso noi proponiamo un percorso in cinque fasi, in 5 passi. Il primo passo è quello di leggere e analizzare con attenzione quello che è l'argomento, il tema che viene trattato. E il secondo passo invece è quello di cercare di fare una ricognizione molto attenta su tutte quelle che possono essere le tesi, cioè tutti quelli che possono essere i punti di vista rispetto a quel tema, a quell'argomento. Ancora il terzo passo è quello di andare a analizzare, anche sviluppare tutte le idee che sono collegate alle varie tesi. È chiaro che queste prime 3 fasi, questi primi 3 passi possono beneficiare di una collaborazione tra gli alunni, in modo tale che ci sia in classe una circolarità delle risorse, che si discuta praticamente sull'argomento. Ancora il quarto passo è quello della scelta da parte di ciascun alunno di quella che è la tesi preferita, la scelta di una tesi e delle idee ad essa collegate, e quindi il testo che viene scritto proprio su quella tesi che è stata scelta. Infine l'ultimo passo è quello di scrivere una conclusione a tutta l'argomentazione, quindi a tutto ciò che si è detto su quell'argomento, quindi su quel tema che è stato scelto nella classe. Ecco, in questo modo, partendo dal riassunto e utilizzando tutte le collaborazioni che esistono all'interno della classe, gli insegnanti, attraverso questa strategia operativa, mettono i bambini nelle condizioni di discutere di un tema e di essere in grado di scrivere un proprio testo, un personale testo argomentativo sul tema trattato.